Guarda che aspettavamo tutti il prototipo e arriva domani di coprire la buca Guarda che ha avuto un prototipo, arrasti i copi Vai, vantela, vengola, vai! Vai, vai! Vai, vai! Vai! Avevo fatto una bella pagura, però vedi si inverta L'ho ripreso, fette! L'ho ripreso! Youtube Che è caduto? L'ho ripreso, ho ripreso! Oh, mi raccomando, tutti questi cazzo di vino, no! La pannaia del vino, perché se no vedi cazzo c'è un po' bello! Tu vai! Tu vai! Mi fanno la piccata prima, però ce l'ho scendendo Però io fanno la piccata prima Ah, io c'è tutto Vieni! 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 Buon appetito! La mia vita è la mia vita!